Noi dopo gli iniziamo, veloci, veloci camminiamo. I nero sono vestiti, i baffi a bianchi pinti, noi dopo gli iniziamo, noi tutti ci teniamo per mano. Le orecchie sono ditte, le gode sono pitte, le zampe sono veloci, le forti sono le bocci. Le popoline siamo, veloci, veloci camminiamo. I nero siamo vestiti, e dalla canna siamo usciti. Oh miei cori cetriolini, fagiolini, babbui deppilini, io cos'ho detto? Sottopolini, popolo del mio stando regno. E su, accomodatevi, accomodatevi. Gentili bambini e bambini, animaletti di tutte le specie, a voi tutti devo annunciare il ritorno di mio figlio, il mio unico figlio, il pollicile. Il principe, il principe, dopo essere stato lontano da me a Londra per studiare e divenire rospo e sorco, colto, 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 educato e maggio, faccio, io re invito voi tutti al grande ballo che si terrà a palazzo in onore di mio figlio, applauso. Siete naturalmente tutti invitati, in particolare le damigiane, le damigelle, le damigiane magari, le damigelle in età da marito anche, anche vediamo, anche vediamo, e tu, e tu, e tu, sì. Ecco perché in quest'occasione di festa il principe mio figlio sceglierà la sua futura moglie che sarà un giorno bagnina. Oh no, regina, applauso! Oh miei cari manichini, pannolini, cetrioli, topolini, andate nel regno e dite a tutti ciò che ho appena detto, ci vediamo alla testa! Testa! Andiamo a bere un altro concetto per riasseggiare il mio cuore! Grazie! Grazie! Grazie!